Eccolica e Natalino! Eccolica e Natalino! C'è il Cere! Giovanni e il tecno! Eccolica e Natalino! Oh, che piacere! Devo aspettare di noi, scusa, se vanno, o se dovete vedere? Se vanno, va bene, va bene, va bene, va bene! Sebastiano, dovete aspettare di noi! Oh, ho la vita, per così via! Ho vinto a tutto il caffè! Grazie! Oh, quale ora! Oh, no, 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 no! Eccolica e Natalino! Eccolica e Natalino! Eccolica e Natalino! Eccolica e Natalino! Per 1970! Eccolica e Natalino! Eccolica e Natalino! Eccolica e Natalino! Eccolo... Ci amiamo, ...sebastiamo, scusate, da quanto noi ci abbiamo a San Betta? Oh, Sara, due, due... ...tre anni. Oh, la nostra è da vent'anni del locale. Oh, ma non so, una bambiona. Cosa dici? Saranno almeno vent'uno. Oh, bubba va via! Oh, prego. ...sebbero. Grazie. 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 Signori, arriva di questo punto. Cosa ne pensate dei nostri giovani? Dovinnamo a dibattito. Eh, beato. Eh, beato. E lei, signora? Ah, Sebastiano. E lei, signor Sebastiano, cosa ne pensa? Oh, che mento! E lei, dica cosa vuoi rispondere per suo figlio? Oh, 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 oh. Sento, eh? Sento tutto o no? Sento, Sebastiano. Mi c'è il carma detto che la casa amare, ma che casa amare! Ma che mente, ma... Sento, eh, noi c'abbiamo una casa fatta. Eh, ogni tanto la diamo in afflitto. C'abbiamo tutti prendiamo due bichini. Eh, sì. C'è la scaglionata tutta. Scusate, rassigniamola, sapete, ci hanno fatto i pochini da sotto alle progette. Eh, ci hanno terminato la scena cinescola. Eh, è una cosa che vuole bene, eh. Ma io te lo interisco, te lo provisco. Eh, scusi, cos'altro avete? Scusate! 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 Grazie a tutti.